Preghiera della Sera Torno a Te, Signore, nel silenzio della sera, per ringraziarti dei doni che oggi hai operato in me e per me, col Tuo immenso amore. Avrei voluto riconsegnarti a cresciuto il buon grano che Tu hai seminato in me anche in questa giornata, secondo le Tue attese. Non ci sono pienamente riuscito e al contrario ho lasciato germogliare e crescere la zizzagna del male, collaborando col nemico e non vigilando con cura. So di poter contare sulla Tua pazienza nell'attesa. Ad essa faccio appello, perché giunga la Tua misericordia dove la mia debolezza non osa sperare. Amen.